Sì, caro conte, la marchisa stessa ve l'assicura, e l'è cambiata a fatto, più non pensa a quel matto, o l'odia quanto l'amava. Io son disposta a sposarvi, oh signor, ma con un patto che richiede la mia delicatezza. Comandate, signora. Quando non torni il cavalier fra un'ora. Signori, maestà, signore, varone, importante cagione impò la mia partenza. Vicino ad essere moglie del conte Ivrea, sperai che alle mie nozze vi sareste degnato essere presente. Madama, alta cagione non lo consente. Delle nozze il contratto dunque tosto si estenda. Assai menduole, ma un'ordine della corte impone al conte che per segreta mission di Stato accompagnarmi debba. E lì? Peccato.